L'essere è e tu sei con lui. Sei tutt'uno con il cielo, con la terra, le piante. Sei tutt'uno con le macchine anche e coi neutrini spersi nell'etere. Sei tutt'uno con gli altri uomini anche, anche con i peggiori nemici. Sei tutt'uno con quelli che odi, in verità li ami e non lo sai. Guarda il cielo come si china sopra di te e ti accarezza. Guarda l'aria come ti bacia le guance e le donne più belle. Guarda come ti desiderano senza saperlo. Ognuna di loro ti vorrebbe sposare e baciare per tutto il tempo della sua vita e stare sempre con te.